Dipingere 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 Scuotere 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 Inventare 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 Tomba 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 Posto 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 Cielo Cielo Stosera Stosera Stasera Generalmente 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 Mais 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 Pilota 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 Dipingere Dipingere Scuotere Scuotere Inventare Inventare Tomba Tomba Posto Posto Cielo Cielo Stasera Stasera Generalmente Generalmente Mais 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 Pilote Pilota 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 Cerchio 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 Sinistra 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 Preferito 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 Sopra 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Importante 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 Fatto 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 Uovo Importante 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 Nebbia Cerchio Cerchio Sinistra Sinistra Preferito Preferito Sopra Nelle vicinanze Nelle vicinanze Importante Importante Fatto Uovo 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 Importante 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 Nebbia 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 Nulla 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 Museo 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 Nelle Nulla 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 sapone conservare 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 per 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 scusa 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo perché perché nulla museo museo nel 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 straniero straniero sapone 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 conservare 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 per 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 scusa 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo casco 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 dimostrare diligente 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 ASIA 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 COLLEGARE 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 MANIFESTO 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 FORTUNATO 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 HANKE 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 CALDO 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 ECCELLENTE ECCELLENTE CALDO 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 Diligente Asia Collegare Collegare Manifesto Manifesto Fortunato Hanke Caldo Luna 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 Kekola Kekola Luminosa Intelligente Intelligente Pericoloso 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 Nato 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 Genere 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 A partire A partire Dal A partire Dal Suggerire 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 Luna Luna Che cola Che cola Luminosa Luminosa Intelligente Intelligente Pericoloso Pericoloso Nato Nato Genere Genere Proprietario Proprietario A partire dal A partire dal Suggerire Suggerire Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Dimenticare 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 Vacanza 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 Giocattolo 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 hamburger lontano lontano tutti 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 divestente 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 divertente angelo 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 costruire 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 far cadere far cadere dimenticare dimenticare vacanza vacanza giocattolo giocattolo hamburger hamburger lontano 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 tutti tutti divertente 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 angelo angelo costruire costruire DIRECT opinione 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 La neve La neve La neve La neve Cavallo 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 Classico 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 Buco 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 Giro Turistico Giro Turistico Giro Turistico Luce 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 Intelligente Luce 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 Moglie Opinione Opinione La neve La neve Cavallo Classico Buco Buco Giro turistico Giro turistico Luce Luce Intelligente Intelligente Luce del sole Luce del sole Moglie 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 Dio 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Simbolo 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 Tupazzo di neve Fortuna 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 sottrarre friggere friggere catturare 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 coraggioso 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 segreto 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 assonnato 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 dio Dio Tupazzo di neve Tupazzo di neve Simbolo Simbolo Fortuna Fortuna Sottrarre Sottrarre Friggere Friggere Catturare Catturare Coraggioso Coraggioso Segreto Segreto Assonnato Assonnato Tenere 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 Mossa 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 Rispetto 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 Combattente Combattente Sussurro Sussurro. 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 Bene. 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 Pianista. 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 Speciale. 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 Supervivenza. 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 Grafico. grafico tenere mossa rispetto combattente sussurro bene bene pianista pianista speciale speciale sopravvivenza grafico grafico taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli direttore Direttore Raccogliere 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 Presto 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 Piangere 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 Costruzione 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 Storico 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 Centro Commerciale Centro Commerciale Ricorda Taglio di Capelli Taglio di Capelli Direttore Direttore Raccogliere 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 Presto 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 Piangere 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 Costruzione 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 Storico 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 Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale Salvare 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 Ricorda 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 Ridere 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 Io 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 Vedere Onesto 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 Torta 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 Capitale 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 Tredici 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 Veicolo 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 Sentire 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 Ridere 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 Io Io Vedere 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 Onesto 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 Torta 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 Capitale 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 Bisogno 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 Sentire Sentire Spingere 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 Telescopio Astuccio Rapporto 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 Su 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 Ciclo Ciclo Avere Avere Selvaggio Famoso Famoso Posta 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 Spingere Spingere Telescopio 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 Astuccio Astuccio Rapporto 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 Su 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 Ciclo Ciclo Avere Avere Selvaggio Selvaggio Famoso Famoso Posta Posta Isola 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 Impressionare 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 Calendario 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 Rilassare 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 Orecchio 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 Gamba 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 Esempio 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 Attore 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 Città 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 Simpatico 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 Isola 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 Impressionare Impressionare Calendario Calendario Rilassare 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 Orecchio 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 Gamba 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 Esempio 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 Simpatico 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 Nevoso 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 Giallo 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 Incontro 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 Pesseporto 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 Comunicare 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 Sito Web Sito Web Sito Web Scivolare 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 Mattina Mattina Classe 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 Albero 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 Nevoso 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 Giallo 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 Incontro Incontro Pesseporto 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 Comunicare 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 Sì Sì Att vocale Sito web Scivolare Scivolare Mattina Mattina Classe Classe Albero Albero Pieno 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Permettere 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 Giocare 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 Fumo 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 Marrone Marrone Alimentazione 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 Vendere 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 Angolo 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 Difficile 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 Pieno Pieno Dai un'occhiata Dai un'occhiata Permettere Permettere Giocare Giocare Fumo Fumo Marrone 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 Alimentazione Alimentazione Vendere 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 Angolo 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 Difficile Difficile Natura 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 Elemosinare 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 Febbre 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 Cucinare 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 Invitare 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 Rumore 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 Gola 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 Pagare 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 Popolare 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 Orgoglioso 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 Natura Natura Elemosinare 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 Febbre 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 Cucinare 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 Invitare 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 Unitare Rumore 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 Gola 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 Pagare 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 Popolare Popolare Orgoglioso Orgoglioso Temperatura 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 Medicina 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 Pianta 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 Rettangolo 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 Passato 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 Dentista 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 Rettangolo Pomo povero promemoria semplice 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 solido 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 temperatura temperatura medicina pianta pianta rettangolo rettangolo passato passato dentista dentista povero povero promemoria promemoria semplice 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 solido solido a a a a a a ragazzo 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 bianca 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 tania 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 nuvoloso rallegrare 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 dritto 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 come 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 Debole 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 A A Ragazzo Ragazzo Bianca Bianca Cane Cane Taglia Taglia Nuvoloso Nuvoloso Rallegrare Rallegrare Dritto Dritto Come Come Debole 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 Aereo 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 Macchina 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 Significare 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 Percento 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 Miele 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 Parite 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 Chiaro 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 Aereo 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 Paginare Immaginare Significare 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 Asciutto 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 Percento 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 lato miele parete parete chiaro quartiere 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 traffico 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 sembrare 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta Bloccare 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 Capo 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Riso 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 Chiesa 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 IMPIEGATO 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 Traffico Sembrare Sembrare Qualche volta Qualche volta CERVABO Inolamente Bloccare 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 GERACO Bloccare ativas GERACO Capo Me stessa Me stessa Riso Riso Chiesa Chiesa Impiegato Squillare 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 Pasto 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 Mezzo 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 Riga Coda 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 Nuovo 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 Aquilone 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 Internet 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 Salutare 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 Caccia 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 Squillare Squillare Pasto Pasto Mezzo Mezzo Riga Riga Coda Coda Nuovo Nuovo Aquilone Aquilone Internet Internet Salutare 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 Caccia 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 Forbici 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 Bere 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 Studia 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 Mercato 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 Ciao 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 esame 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 spazio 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 cura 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 ufficio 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 venire venire forbici forbici bere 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 studia studia mercato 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 ciao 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 esame esame spazio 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 cura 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 ufficio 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 venire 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 avvent c-n-n-3 c-n-5 c-n-3 c-n-5 c-n-3 Attraverso. Noi. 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 Negozio. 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 Cuore. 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 Stupefacente. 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 Posare. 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 Madre. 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 Obbiettivo. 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 Altro. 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 Pianeta. Pianeta. Attraverso. Attraverso. Noi. Noi. Negozio. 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 Stupefacente Posare Posare Madre Madre Obiettivo Obiettivo Altro Autista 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 Elettronico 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Essere Mettere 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 Elettrico Volontario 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 Pochi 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 Sicurezza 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 Differenza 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 Autista Autista elettronico elettronico i soldi i soldi essere essere mettere mettere elettrico elettrico volontario volontario pochi pochi sicurezza sicurezza differenza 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 vestito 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 poesia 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 nube nube sciare signore signore ragionare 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 scoprire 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 domanda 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 fresco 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 assente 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 vestito vestito poesia poesia nube nube sciare sciare signore signore ragionare scoprire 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 domanda domanda fresco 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 assente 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 cartolina al di fuori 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 rosa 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 serrovia rosa serrovia rosa rosa serrovia raggiungere obbedire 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 partire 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 durante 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 indiano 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 insieme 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 cartolina cartolina al di fuori al di fuori rosa rosa ferrovia ferrovia raggiungere raggiungere obbedire obbedire fonte partire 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 durante pour durante indiano indiano insieme insieme rifiuto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato principale fa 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 bello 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 ancora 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 bello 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 messaggio grazie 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 rifiuto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato grazie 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 metà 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 a buon mercato danno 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 fuoco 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 credere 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 riciclare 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 strano senza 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 consigliare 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 sicuro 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 tigre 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 metà metà danno danno fuoco fuoco credere credere riciclare riciclare strano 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 senza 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 consigliare consigliare sicuro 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 tigre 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 qui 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 fred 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 te te tigre te te impostato e e e e e sentiato sentiato scienziato tavola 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 vincere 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 scienza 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 fallire fallire qui qui fredda fredda mite mite impostate impostato impostato e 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 scienziato scienziato tavola tavola vincere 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 scienza scienza punto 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 saltare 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 regina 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 artista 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 Cercare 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 Maschio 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 Ingegnere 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 Ventoso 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 Proprio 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 Modificare Punto Punto Saltare Saltare Regina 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 Artista Artista Cercare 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 Maschio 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 Ingegnere Ingegnere Ventoso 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 Proprio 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 Modificare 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 Lento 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 Corridore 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 Grande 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 Programma Programma Il giro Il giro Il giro Il giro evento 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 dolorante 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 pacchino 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 totale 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 animale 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 lento lento corredore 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 grande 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 program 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 il giro il giro evento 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 dolorante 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 pacchino pacchino totale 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 animale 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 lento le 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 Lieto Informazione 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 Plastica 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 Strada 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 Avvocato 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 Davanti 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 La minestra La minestra La minestra La minestra soleggiato bottegaio bottegaio scegliere lieto informazione plastica strada strada avvocato avvocato davanti davanti la minestra la minestra soleggiato soleggiato bottegaio bottegaio attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale nome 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 bruciare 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 prestare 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 Ambiente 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 Biglietto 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 Notte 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 Tu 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Nessuno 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 Attività commerciale Attività commerciale Nome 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 Bruciare Bruciare Prestare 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 Ambiente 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 Biglietto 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 Notte Notte tu Point su cartone animato cartone animato nessuno insetto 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 passaggio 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 introdurre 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 avanti avanti ricco forte ordine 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 lungo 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 appena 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 scorta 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 insetto passaggio passaggio introdurre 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 avanti avanti ricco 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 forte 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 ordine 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 lungo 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 antes l втор appena scorta scorta secchio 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 Programmatore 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 Solitario Itinerario? Itinerario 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 Costoso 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 Giro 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 Ritorno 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 Salute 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 Soldato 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 Inquisire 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 Secchio Secchio Programmatore Programmatore Solitario Solitario Itinerario Costoso Costoso Giro Giro Ritorno Ritorno Salute Salute Soldato Soldato Inquinare Inquinare Viaggio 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 Maglietta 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 Ho Tempo meteorologico Violento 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 Perdere Morbido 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 Fratello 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 Vero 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 Viaggio Viaggio Giù Giù Mentre Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Violento Violento Vivico Verro Perciò Perciò Di Perciò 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 Morbido Morbido Fratello Fratello Vero? Vero? Mostrare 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 Biblioteca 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 Favola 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 Freddo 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 Benvenuto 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 Gia Gia Space Shuttle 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 Palla Blu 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 Piovoso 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 Mostrare Mostrare Biblioteca Biblioteca Favola Favola Freddo Freddo Benvenuto Benvenuto Già Già Space Shuttle Space Shuttle Palla Palla Blu Blu Piovoso Piovoso Buio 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 Ascolta Attività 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 Banana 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 Combattimento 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 Futuro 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 Portafortuna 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 Amico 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Ape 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 Ascolta Ascolta Attività Attività Banana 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 Combattimento Combattimento Futuro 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 Amico Uomo d'affari Ape Ape Diventare Drago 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 Servizio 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 Presto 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 Galleggiante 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 Lezione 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 Pome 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 Terra Diventare Drago Servizio Presto Galleggiante Lezione Lezione Come Come Click Click Nebbioso Nebbioso Terra Terra Un altro Un altro Un altro Un altro Cameriere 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 Roccia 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 Maestro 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 Presidente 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 Veloce. Accadere. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Ciotola. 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 Nascondere. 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 Un altro. Un altro. Cameriere. Cameriere. Roccia. Roccia. Maestro. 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 Presidente. Presidente. Veloce. Veloce. Accadere. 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 Mal di denti. Mal di denti. Ciotola. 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 Nascondere. Nascondere. Ciotola. Ciotola. Maestro. Ciotola. Comerci. Ciotola.